Buongiorno, benvenuti al Focus TG. Siamo anche oggi in diretta, in onda, per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. È un periodo molto particolare, ci aspettavamo tutti quanti, possiamo dire, qualche goccia di pioggia, un po' di maltempo, limitatamente, senza danni magari, ad abbassare le temperature. La perturbazione è passata questa notte su gran parte del Veneto, portando qualche folata d'aria, un po' di pioggia, danni molto importanti in alcune zone a cavallo fra il Trevigiano, il Veneziano e la provincia di Pordenone. Le temperature non sono cambiate poi di molto, quindi la perturbazione che tutti si aspettavano per cambiare il clima in Veneto non ha fatto il suo dovere, passateci il termine. Dovrebbe cambiare qualcosa nel corso della notte, si spera, ma siamo ancora a parlare di siccità, siamo ancora a parlare di danni dalla siccità. Addirittura Coldiretti, ma questo lo vediamo poi nel dettaglio, ha annunciato che si procederà con un mese di anticipo alla raccolta del mais per cercare di salvare un po' i raccolti. In alcune zone i problemi sanitari legati ai canali in secca, quindi alla presenza di zanzare, alla presenza di pesci morti e tutto quello che ne consegue, sono davvero gravi. Tutta la cronaca dal Veneto, le nostre redazioni stanno già lavorando per portare nelle vostre case tutte le ultime notizie dalla nostra regione, la politica e come sempre tutte le novità anche dalle località minori, per capire dove sta andando questo nostro Veneto a pochi giorni dalla fine di luglio. Cominciamo il giro della cronaca, lo iniziamo da Monselice, in attesa di sapere se ci sono novità da Venezia, perché sappiamo che c'è una conferenza stampa con il punto della situazione a Palazzo Balbi, in cui si dovrebbe parlare di crisi idrica, siccità e pandemia, perché dobbiamo ricordare comunque sempre che serve un po' di attenzione. I dati li vediamo come sempre poi un po' più tardi, confermano altre migliaia di nuove positività. Siamo fortunatamente sotto quota 100.000, però la situazione è da prendere come sempre con le pinze. Allora, cominciamo con la cronaca, andiamo a Monselice. Due fratelli finiscono con l'auto in un fosso che costeggia la strada, perdono entrambi la vita. Nessun segno di frenata sull'asfalto, l'auto che quasi vola e finisce capottata dentro la canaletta che corre a fianco della rotatoria. Non c'è stato scampo per due giovani lavoratori di origine marocchina, morti poco dopo le 6 in via Avanzo a Monselice. L'auto arrivava da Monselice, è scesa nella canaletta più o meno all'altezza di questo punto, ha divelto un cartello che ha trovato nella sua strada. Il cartello, guardate, è finito lì in fondo. Della Fiat Stilo, sulla quale i due uomini, 38 e 32 anni, viaggiavano, sono rimasti solo i rottami. Il conducente, un uomo di 38 anni, è morto sul colpo. Pochi istanti di vita in più per chi gli viaggiava al fianco, estratto dalle lamiere del veicolo dai vigili del fuoco. Il suo cuore è ceduto nell'ambulanza che tentava un disperato viaggio verso l'ospedale. A dare l'allarme un vigilante arrivato sul posto, un botto sentito da tutti i residenti al lavoro lungo l'argine per raccogliere i rifiuti e i resti rimasti, piccoli tasselli di due vite finite in pochi istanti. Stava aprendo il cancello, stava aprendo il portone di entrata, lo stava aprendo in quel momento. Non ha visto la dinamica perché era girato, ha capito? Ha visto solo girandosi un gran fumo e un articolato bianco che se ne andava. A cercare di ricostruire l'esatta dinamica di quanto accaduto i carabinieri, che non hanno ancora diffuso l'identità delle due vittime, entrambi residenti nella zona e diretti al lavoro in un cantiere edile. Una strada di collegamento via Avanzo a ridosso del casello di Monselice della A13, usata come scorciatoia per la Monselice Mare. Una strada pericolosa via Avanzo a Monselice, dove i residenti ci raccontano i limiti di velocità non vengono rispettati e ci sono state anche altre vittime. Vedremo poi se arriveranno altre novità da Monselice per quanto riguarda questo ennesimo incidente stradale di quest'anno, davvero drammatico sulle strade del Veneto. E proseguiamo nel Padovano, c'è stato un altro incidente, stavolta in A4, auto contro tir, addirittura 4 feriti. Incidenti in autostrada A4 tra gli svincoli di Grisignano di Zocco e Padova Ovest poco dopo le 17 di lunedì. Un tamponamento tra un autocarro e un'automobile. 4 le persone ferite, di cui uno trasportato in elicottero in codice rosso all'ospedale di Padova.
Una donna e 2 figli minori sono stati trasferiti all'ospedale di Vicenza. L'autostrada è rimasta bloccata per permettere all'elisoccorso di atterrare. Sul posto anche la polizia stradale per i rilievi e per ricostruire la dinamica esatta dell'incidente. Ci arriva una notizia di cronaca anche dal ghiacciaio della Marmolada che insomma dopo quello che è successo sappiamo essere in gran parte interdetto al turismo, in gran parte interdetto ai visitatori. 5 alpinisti francesi sono stati recuperati sulla Marmolada dal soccorso alpino della stazione Altafassa dopo essere rimasti bloccati sul ghiacciaio, lo conferma l'ANSA. I soccorritori sono stati allertati nella notte, nel fine settimana, ma la notizia è stata resa nota solamente oggi. La cordata aveva percorso il versante sud in un percorso che era rimasto comunque in parte aperto dopo il disastro, ma sulla strada del rientro gli alpinisti erano finiti su una parete del ghiacciaio ancora chiusa al pubblico. L'area non è ritenuta pericolosa ma è priva di neve, impossibilitati a muoversi, hanno chiamato i soccorsi, sono stati recuperati e spetterà adesso, ci fanno sapere i colleghi dell'ANSA, al sindaco di Canazei decidere se applicare le sanzioni previste. Sappiamo che la Marmolada dopo quello che è successo è off limits, in gran parte off limits, vietata perché i rischi sono ancora grandissimi e perché comunque bisognerà prima o poi decidere se procedere con il recupero, con la ricerca di altri possiamo dire resti umani di quello che è rimasto dopo che le persone sono state travolte dalla valanga di qualche settimana fa. Quindi tutta una situazione da vedere. Da Treviso ci arriva anche una notizia che riguarda 6 patenti ritirate, visto che stiamo parlando di incidenti stradali lungo la Treviso Mare, una decina di contravvenzioni per eccessi di velocità e sorpassi di veicoli in coda, 6 patenti ritirate, la decurtazione di 10 punti, oltre 1.000 euro di sanzioni è il bilancio dei controlli effettuati nella mattinata dal nucleo radiomobile della compagnia di Treviso lungo la Treviso Mare. Alla fine comunque non sono state rilevate, nonostante il fine settimana di intenso traffico, particolari criticità. Andiamo avanti, nel veneziano parliamo di borseggiatori, microcriminalità. Nuovo assalto dei borseggiatori a Venezia, stavolta nel mirino dei ladri un'intera famiglia statunitense di Los Angeles, marito, giovane moglie e 2 figli piccoli, depredati di tutti i loro beni portati in vacanza in Calle Larga San Marco venerdì scorso, cippata cioè del portafogli all'interno del quale c'erano tutti i soldi in contanti, tutti i documenti e tutte le carte di credito. L'amara scoperta al momento di pagare il conto al ristorante. È stato a quel punto, vedendo la disperazione della coppia, in special modo della donna, letteralmente inconsolabile, che un cameriere di un vicino locale ha chiesto aiuto allertando la polizia. Ma per la famiglia americana la vacanza a Venezia era comunque ormai già finita. La polizia raccomanda di prestare la massima attenzione ai propri averi, specie quando ci si trova in mezzo a tanta gente e in special modo lungo vaporetti e mezzi pubblici. Allora adesso abbiamo la possibilità di andare ad ascoltare, a sentire per qualche istante le novità che ci arrivano da Palazzo Balbi. Dovrebbe essere iniziata poco fa un punto stampa, una conferenza stampa di Luca Zaia sui temi della siccità, della crisi idrica e del Covid. Sentiamo la regia se possiamo andare al volo ad ascoltare cosa dice il Presidente. Poi arriveranno anche quelle grasse, no? Ci siamo fatti 2 anni di Covid, è ancora presente. Abbiamo avuto purtroppo la guerra in Ucraina, quest'anno anche la siccità, oltre alle tragedie come quella da Marmolada, direi che insomma speriamo di venirne fuori. La siccità, intanto voglio ricordarvi che questa regione, perché non si dice mai, forse perché ormai siamo abituati al fatto che sia sempre in prima fila, questa regione non più tardi dell'aprile, 21 aprile 2022, ha presentato così in sordina, senza che magari molti se ne fossero accorti, aprile 2022, la richiesta dello stato di crisi. Pensate che addirittura l'ho presentata al governo, addirittura non vedendo risposte
il 3 di maggio sempre di quest'anno, poi in via autonoma abbiamo dichiarato, anche se non potevamo farlo con i pieni poteri, lo stato di crisi come regione, unica regione in Italia. Da qui ne è partito un dibattito supportato anche da evidenze scientifiche, sono quelle delle precipitazioni, insomma se parlate qui c'è il Sole Caner vi dirà che l'agricoltura comunque soffriva già ad aprile, lo dico perché oggi paghiamo il conto di quella sofferenza, e ne è venuto fuori che il 4 di luglio di quest'anno finalmente il governo, secondo tutta una serie di incartamenti e corrispondenza che abbiamo avviato, ha identificato le regioni che le conoscete, no? Piemonte, Lombardia, Veneto, Emilia Romagna, 5 regioni, ha identificato lo stato di crisi ed ha stanziato per il Veneto i primi 4.800.000 euro. Perché vi dico questo? Perché con quel provvedimento praticamente io divento commissario. Esiste in Veneto un'unità di crisi commissariale, i governatori vengono nominati commissari in queste regioni e abbiamo dato subito avvio a molte attività. Uno può dire: ma perché nominate lo stato di crisi? Perché sostanzialmente ha due aspetti: quello del ristoro dei danni, e se tu non hai il riconosciuto lo stato di crisi non puoi chiedere i danni che hai avuto, che so, con l'agricoltura o per altre attività. Dall'altro voglio ricordare che abbiamo anche tutta una serie di infrastrutture idriche da realizzare per la messa in sicurezza dei territori, che con la gestione commissariale, io ho nominato peraltro il dottor Dell'Acqua come mio soggetto attuatore e coordinatore dell'unità di crisi, sono attività che portiamo avanti. Vi dico già che alcune attività ci stanno impegnando non poco. Vi annuncio, e ringrazio tutti quelli che hanno lavorato, la Protezione Civile, gli Alpini, Veritas, le ULS, ARPAV, insomma tutti quelli che hanno lavorato questa notte, già da ieri sera io avevo notizia, abbiamo dovuto intervenire perché uno dei problemi della siccità è la risalita del cuneo salino. Uno può dire: vabbè, ma cos'è sta roba? Ha imparato una roba nuova? Sì, ma è tragica, perché il risalita del cuneo salino vuol dire che tu prendi un fiume dalla foce e l'acqua salata, salmastra salata, il sale, risale. Quindi vuol dire che se notoriamente, comunemente tu trovi il sale nei primi 300-400 metri, 500 metri, se risale il cuneo salino, nel Po siamo arrivati a 21 chilometri. Vuol dire che qualsiasi agricoltore che prima era abituato ad attingere acqua da quel fiume per irrigare le proprie coltivazioni non lo può più fare perché le brucia. Ma c'è un altro problema che vi voglio portare e quindi annuncio, che abbiamo dovuto intervenire perché la grave situazione della siccità ha fatto risalire il cuneo salino in un contesto nel quale non eravamo abituati, il Livenza per il fiume Livenza. Cosa significa? Significa che noi a Boccafossa peschiamo col potabilizzatore l'acqua per Caorle. Ci siamo ritrovati in difficoltà proprio ieri, l'acqua non arrivava più ai piani alti dei condomini e quindi abbiamo creato un bypass di qualche centinaio di metri, costruito stanotte, volante, per andare a portare acqua da un altro canale di irrigazione nel potabilizzatore che abbiamo, acqua che ha avuto le sue analisi, che potabilizzata è assolutamente da consumarsi senza problemi. Funziona così, i nostri acquedotti, cioè alcuni pescano in falda, altri pescano ovviamente in questa maniera, e quindi vi dico che abbiamo scongiurato il problema che già Caorle ieri stava presentando. Avevamo anche la preoccupazione di Torre di Mosto e i paesi contermini, ma fortunatamente insomma, il problema siamo riusciti a circoscriverlo su Caorle. Il sindaco e il vice sindaco hanno seguito tutta questa operazione e speriamo di tornare alla normalità, ovviamente partendo da un presupposto che se piove la normalità ci si torna velocemente. Stessa situazione ovviamente per problematiche di prelievo d'acqua, perché c'è acqua salata anche ovviamente nella centrale di Ponte Molo e nel fiume Po. Stiamo parlando di un altro bacino da 30.000 abitanti. Idem ancora sul fiume Po, centrale di Corbola, altro bacino da 40.000 abitanti, anche lì si stanno scavando pozzi nuovi. E poi potrei continuare, poi la lista ve la do. Perché vi dico questo? Perché non vorrei che qualcuno pensasse che facciamo le cose
tanto per far carte intestate, non so, unità di crisi, il commissario, ecco, queste sono le attività che stiamo facendo notte e tempo per cercare di portare acqua potabile a tutte quelle comunità che magari vedono, vi sarà capitato nella vita, il rubinetto che butta un po' poco. Ecco, quello vuol dire che c'è un problema alla fonte, no? E le previsioni del tempo non ci danno al momento aspettative di una inversione del corso di questa siccità. Avete visto che c'è una previsione meteo, c'era di piovaschi, pioggia, temporali su martedì, su oggi, ma al momento insomma non si vedono grandi cose. E c'è da dire che le previsioni che noi abbiamo una decina di giorni ci danno sostanziale stabilità al momento. Ricordo a tutti gli esperti di Facebook che la parola previsione, se si va sul vocabolario, vuol dire che tu pensi che succeda una roba, a volte magari arrivano i temporali e veniamo inondati, oppure continuerà la siccità. Però non abbiamo belle previsioni. Quindi faccio due appelli. Il primo ai cittadini rispetto alla risorsa idrica. Noi abbiamo fatto, ci sono ordinanze dei sindaci, ci sono prese di posizione e anche provvedimenti della regione, però penso che la cosa migliore sia quella del buonsenso, del senso civico. Cioè non bisogna lavare l'auto sabato pomeriggio perché a sera sa che è uscito amorosa e deve essere lustra l'auto, magari sapete quei lavaggi fatti sul cortile di casa. Bisogna evitare di irrigare giardini, di far spreco di risorsa idrica che è risorsa di tutti, no? Nessuno toglierebbe l'acqua dalla bocca di un familiare, di una persona cara. Ecco, pensiamo che qualcuno potrebbe non averne più. Quindi un appello al consumo parsimonioso della risorsa idrica a 360 gradi. Non arrivo a dirvi, come dice qualcuno, se andate a fare la pipì lasciate lì che poi magari con la prossima pipì tirate l'acqua. No, non voglio portarvi a sti estremi, però farvi capire che se qualcuno dice questo un motivo c'è. Il motivo c'è che acqua non ce n'è. Avete visto l'innalzamento delle temperature, cosa hanno prodotto in Marmolada? Vedete che i ghiacciai stanno dando origine a cascate e grossi fiumi in piena per il loro scioglimento. Tutto questo ci dice che oggi noi abbiamo un fenomeno anticipato almeno di 3 mesi rispetto al disgelo. Cioè la situazione che vediamo oggi nei ghiacciai dovremmo trovarci a fine estate, no? Un po' di caldino, alla fine scioglie qualcosa. Quindi arriveremo a fine estate veramente con grosse difficoltà nella riserva idrica, diciamo, definiamola glaciale. Questo rispetto alle risorse idriche, quindi massima attenzione, siamo da bollino ultra rosso. L'altro aspetto che non ci dà pace è quello degli incendi. Cioè quando vedete che c'è un incendio non pensate che ci sia l'autocombustione. E l'autocombustione è un fatto estremo che si verifica solo a determinate condizioni, ma oggi noi abbiamo certezza che la stragrande maggioranza degli incendi sono dolosi e hanno origine molto spesso dalla distrazione. Chi fuma si deve portare la cicca a casa, la deve mettere da qualche parte, non la può gettare nell'ambiente. A parte il fatto che anche quando non si è secco non va buttata per strada. Però a maggior ragione, fiamme libere, barbecue. Qualcuno che ci viene detto che brucia le sterpaglie vicino a casa per fare pulizia, visto che se è secco faccio la pulizia della scarpata o lungo i perimetri delle proprietà. No, vi ricordo che a Bibbione noi ci abbiamo rimesso 150 ettari di pineta storica, secolare. Ricordo che abbiamo focolai in giro per il Veneto, dall'Amon al Veronese, al Vicentino, il Bellunese non ne parliamo. Quindi siamo veramente preoccupati e noi non possiamo, a parte mettere a repentaglio la vita dei nostri soccorritori, che ringrazio tutti indistintamente a prescindere dalla divisa che hanno, no? Ma non possiamo neanche pensare che questo incremento di inquinamento da combustione possa essere una roba normale. Tantomeno possiamo rinunciare a luoghi iconici del Veneto perché vengono letteralmente disintegrati dagli incendi. Quindi attenzione alle fiamme libere. E guardate che la partita degli incendi noi nelle nostre previsioni sarà ancora più aggressiva nei prossimi giorni, perché diciamo, i modelli, cioè nel senso che i ragionamenti che fanno gli esperti ci dicono guardate che se oggi avete avuto 10, se non piove dovete metterci crearla in maniera esponenziale la previsione. Volevo dirvi due robe anche sul Covid. Noi abbiamo, allora io capisco che molti eseduri del comprendonio, sono andato avanti a due anni a spiegare e i giornalisti mi diranno sì è vero che
il numero di positivi non vuol dire niente. Noi oggi abbiamo 9.094 positivi, più o meno. Dopo vi daremo il bollettino se non ce l'avete già. Noi siamo tutti i giorni in Italia, verosimilmente tutti i giorni, o quasi tutti i giorni, la regione che fa più tamponi e la regione contemporaneamente che ha la percentuale di positivi più bassa in Italia. Cosa vuol dire? Che se vado a pescare con la canna da pesca, pesco un pesce alla volta. Se vado con la rete a strascico, tiro su anche tanti pesci. Noi andiamo con la rete a strascico. Ma non è che la virtuosità del Veneto può essere titolo tutti i giorni a livello nazionale, il Veneto è la regione con più contagi. No, noi siamo la regione che ha meno percentuale di contagio a livello nazionale. Quindi c'è anche il dubbio che qualcuno ci voglia marciare su sta roba. Fermo restando che resta un problema il Covid. Abbiamo 1051 persone ricoverate in questo momento. Anche qui, metà sono persone Covid per caso, quindi circa 500 sono Covid per caso. Sono la partoriente che va in ospedale, gli fa il tampone all'ingresso ed è asintomatica positiva. E chi ha, che so, delle visite piuttosto che dei ricoveri. Dall'altro abbiamo 41 persone in terapia intensiva. Allora vi do solo un dato per farvi capire che non siamo più davanti al virus di prima. Prendiamo il periodo peggiore, dicembre 2020. Dicembre 2020 noi abbiamo avuto la punta massima il 31 dicembre 2020. Abbiamo avuto 3.500 persone ricoverate, 540 in terapia intensiva, cioè praticamente paralisi degli ospedali, e 3.000 ricoverati al giorno, 3.000 positivi al giorno. Oggi noi abbiamo 9.000, 10.000, 12.000 positivi e abbiamo impatto sui ricoveri che è assolutamente minimale rispetto a loro. Cioè vuol dire che il virus è cambiato, vuol dire che il virus non dà più danni così importanti alle vie respiratorie. Ricordatevi le polmoniti, no? Le bilaterali, cosa che oggi accade con meno frequenza. È altrettanto vero che le persone oncologiche, i fragili, persone diciamo anziane eccetera, a loro viene raccomandato la vaccinazione. Non è obbligatoria ma viene raccomandata, ovvero sopra i 60 anni e ovviamente alle categorie che vi ho detto prima. L'accesso alle vaccinazioni è un accesso che è quasi in linea con a livello nazionale. Vi ricordo che noi abbiamo anche un dibattito molto forte in Veneto rispetto ai vaccini, siamo sul 17% di accesso alle vaccinazioni, cioè di persone aventi titolo che si sono vaccinate, siamo mezzo punto, un punto inferiore rispetto alla media italiana. E vi dico anche che è iniziata questa fase endemica di convivenza con il virus, che è l'evoluzione che hanno tutti i virus, solo che se un virus è molto letale ammazza l'ospite e quindi diciamo scompare velocemente il virus. Se un virus è poco letale come questo virus, il 95, 96, 97% di persone che lo hanno avuto vi diranno l'ho fatto a casa come un'influenza o un raffreddore. È un virus che tiene in vita l'ospite e quindi diventerà sempre più familiare, sostituirà la nostra influenza probabilmente. Anche qui l'appello ai cittadini di valutare la vaccinazione rispetto alle fasce per le quali è consigliata. Noi abbiamo molti che scrivono, chiedono ma mi conviene farlo adesso, devo aspettare, cioè noi non siamo nelle condizioni di dare questi consigli, diciamo che la vaccinazione dà una copertura per quanto possibile, non è che fa miracoli, però comunque si è visto che lo si vede anche rispetto ai ricoveri o quant'altro, insomma che la vaccinazione una difesa era creata. E dall'altro è quella di avere precauzioni. Io penso che non ci siano più necessità di dire mascherina obbligatoria o altre menate del genere, però ci sia necessità di dire usa il buon senso, usa il cervello, no? Allora, avete sentito la conferenza stampa in diretta del governatore Luca Zaia, temi importantissimi, appelli alla massima attenzione per quanto riguarda l'uso della risorsa idrica, ma appelli anche per quanto riguarda il Covid. Nel finale Zaia ha parlato della situazione legata alla diffusione del coronavirus che, come dicevamo in apertura di telegiornale, non è del tutto debellato, ci sono ancora dei casi, ovviamente bisogna stare attenti. Il tema delle vaccinazioni che in questo momento riguardano alcune fasce della popolazione,
quella che era la cosiddetta spallata estiva sembra essere in via di esaurimento, ma insomma c'è molto ancora strada da fare. Zai ha parlato della risorsa idrica e della siccità. Avremo nel corso della nostra informazione anche collegamenti per parlare proprio di siccità, perché come dicevamo le piogge di questa notte non hanno sortito alcun effetto sulla situazione drammatica, tanto che Coldiretti ci ha fatto sapere che sono state attivate le operazioni di raccolta del mais con un mese di anticipo in molte zone per cercare di salvare il salvabile. Quando si arriva a cercare di salvare il possibile vuol dire che le cose non stanno andando davvero molto bene. Adesso noi facciamo una brevissima pausa pubblicitaria, voi state con noi perché torniamo fra pochissimo. Buongiorno, bentornati al Focus TG, siamo in diretta anche oggi in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Come vi abbiamo detto in apertura di TG, in Veneto ci sono ancora degli incendi, ormai non passa giorno da settimane senza che ci sia un incendio o un focolaio o comunque un intervento da parte dei vigili del fuoco. Dovremmo avere qualche informazione che ci arriva, forse qualche immagine che ci arriva dalla Bellunese, dove sono in corso operazioni di spegnimento nei pressi di Longarone e anche a Lozzo di Cadore. Ci segnalano, ecco vedete queste sono le immagini che ci arrivano dal Bellunese, ci segnalano i Canadair, dovremmo avere qualche informazione. Allora ci segnalano i Canadair in azione a Lozzo di Cadore, fiamme anche sul PELF. Queste che vedete sono le immagini del tragitto che devono fare i Canadair. Situazione molto pericolosa perché in questo momento con la siccità che sta davvero rendendo facilmente accessibili i boschi del Veneto alle fiamme e ai roghi, l'attenzione deve restare davvero altissima. Le squadre stanno operando, non sembra che al momento ci siano situazioni devastanti, però vedere ancora una volta il fumo che esce dai nostri boschi, dai boschi del Cadore, vedere ancora una volta i Canadair in azione, come potete vedere anche voi da queste fotografie, da queste immagini che ci arrivano dal Bellunese, insomma è sconfortante. Vediamo se l'ANSA dà qualche notizia in più su quello che sta succedendo nel Bellunese. No, al momento no, però ovviamente ci torneremo poi se dovessero arrivare altre informazioni. Adesso torniamo alla cronaca, andiamo nel Vicentino, dove la Guardia di Finanza ha effettuato l'ennesimo blitz di questa estate. Nel mirino il Made in Italy, etichette illecite, sequestrati 600.000 prodotti in plastica. C'è l'etichetta Made in Italy, ma sarebbe illecita. Le fiamme gialle sequestrano 600.000 prodotti in plastica per un valore medio di 2 euro l'uno, totale 1.200.000 euro. Il sequestro probatorio d'urgenza riguarda vasi e sottovasi di plastica stoccati in magazzini di Malo e Villa Verla. Ad entrare in azione la Guardia di Finanza di Schio durante una perquisizione finalizzata a verificare, a tutela del consumatore, la corrispondenza tra la dichiarata produzione nazionale e l'effettiva origine dei beni. Esito regolare per i prodotti in ceramica, non per quelli in plastica che risulterebbero fabbricati in Francia, in stabilimenti a cui l'azienda vicentina avrebbe fornito gli stampi per la produzione industriale. Andiamo nella Marca trevigiana, accessi al pronto soccorso in forte aumento per il gran caldo, oltre 400 chiamate al giorno, in particolare per anziani in difficoltà. Il perdurare del caldo intenso sta provocando una raffica di malori in tutta la provincia di Treviso. I numeri di ieri parlano chiaro. Alla centrale operativa del SUEM 118 al Cafoncello si è registrato un aumento di almeno il 25% di richieste di intervento, sia in casa che per strada, ma anche nelle campagne, dove c'è chi lavora anche nelle ore più soleggiate, mettendo a rischio la salute. Inevitabili quindi i colpi di calore, forte disidratazione, ma anche l'aggravarsi di stati e patologie croniche. Oltre 400 al giorno le chiamate al 118, con picchi anche di 500 secondo i dati forniti dalla dirigente Maria Luisa Ferramosca. Va da sé che ad avere maggior bisogno di aiuto sono gli over 80, il cui fisico è meno predisposto ad affrontare temperature elevate e hanno uno scarso stimolo alla sete. Da qui la necessità di bere molto anche se non se ne avverte il bisogno e anche rimanendo in casa.
Una notizia anche di servizio, insomma, si spera sempre di poter essere utili, poter dare una mano, perché si sta cercando una persona che manca da casa a Rosolina Mare, si è allontanata ieri sera dalla sua abitazione, è una donna di 70 anni proveniente dalla Repubblica Ceca, si chiama Benesova Liguse, è in stato confusionale, ci fanno sapere le persone che ci hanno fatto avere questa richiesta, perché non sta bene. Chiunque la noti in giro può contattare il 112, siamo nella zona, ripetiamo, di Rosolina Mare e limitrofi. Andiamo avanti con la cronaca, casa occupata abusivamente da una coppia, il proprietario è costretto a chiedere aiuto alla polizia, succede a Conegliano. Aveva già subito lo sfratto. Una coppia ora è stata deferita in stato di libertà per occupazione abusiva. Lui italiano, 60enne, lei straniera di 50 anni. Hanno pensato bene di introdursi illegalmente in una casa nel centro di Conegliano, forzando la serratura. Il proprietario si è trovato la porta sbarrata e dentro i due inquilini abusivi. Insomma, il padrone di casa non poteva più né entrare né fruire liberamente del suo immobile. A nulla sono servite le richieste di uscire, di lasciare libero l'appartamento. Nulla. La coppia non aveva nessuna intenzione di andarsene, così è stata allertata la polizia. Ieri gli agenti del commissariato di Conegliano, su disposizione della Procura della Repubblica di Treviso, hanno dato esecuzione ad un decreto di sequestro preventivo dell'immobile. I due sono stati fatti uscire e sulla porta sono stati affissi i sigilli, questo per evitare la reiterazione del reato, insomma per evitare che la coppia potesse reintrodursi nella casa. L'immobile adesso è stato messo a disposizione dell'autorità giudiziaria, un fenomeno, quello dell'emergenza abitativa, che preoccupa non poco. Non c'è solo la problematica dell'occupazione abusiva, come ci spiega Mauro D'Alziglio, presidente Ater di Treviso. Noi come Ater fortunatamente non ci risultano occupazioni abusive. Sicuramente c'è qualche occupazione senza titolo, che è diverso, cioè dei nuclei familiari che gli assegnatari originari hanno fatto entrare delle persone nel proprio nucleo e poi sono mancati quelli originari, quindi c'è un'occupazione senza titolo, e là con i comuni cerchiamo di risolvere la situazione e valutare. E per questo Ater ha avviato una serie di controlli. È intenzione di Ater avere dei controlli maggiori su quelle che sono i nostri alloggi che nel momento in cui sono vuoti creano dei problemi di possibili occupazioni, ed è per questo che questa amministrazione è l'amministrazione che ho il piacere di presiedere. Abbiamo raddoppiato, abbiamo portato a 2 milioni di euro l'importo per i riatti, perché se noi non abbiamo appartamenti vuoti e li mettiamo a disposizione dei cittadini, in automatico eliminiamo il problema delle occupazioni abusive. Adesso saliamo nell'altopiano dei 7 comuni, dove è grande il dolore, il cordoglio per la morte di Alberto Casagrande, 46enne, 47enne di Asiago, molto noto, molto conosciuto in tutto il territorio, che ieri, mentre partiva con il suo aliante per uno dei suoi tanti voli sull'altopiano dei 7 comuni, ha avuto un incidente. È ancora da capire se sia stato colpito quest'uomo da un malore oppure se abbia perso il controllo del velivolo. Si è schiantato davanti agli occhi del padre e del figlioletto, che lo stavano aiutando in alcune operazioni tecniche della partenza. Vediamo il servizio. Tragedia all'aeroporto di Asiago, dove il pilota di un aliante è morto in fase di decollo davanti agli occhi del padre e del figlioletto. A perdere la vita Alberto Casagrande, 47enne, che viveva e lavorava ad Asiago, titolare del noto panificio gelateria di Piazza Carli, persona conosciutissima e ben voluta in città. L'uomo si trovava al comando del mezzo mentre veniva sollevato da un verricello a motore, da cui poi si sarebbe staccato per liberarsi. A 20 metri dal suolo, il dramma. Per cause ancora da chiarire, è precipitato, immediati soccorsi, sul posto i vigili del fuoco che hanno estratto il pilota dalla carlinga, completamente distrutto il velivolo. I sanitari del SUEM, intervenuti assieme all'eliambulanza da Padova, hanno cercato di rianimare il 47enne, ma per lui non c'è stato nulla da fare.
Il mezzo e l'area dove è avvenuto l'incidente sono stati posti sotto sequestro. I carabinieri di Asiago stanno svolgendo le verifiche per ricostruire quanto è avvenuto e stabilire eventuali responsabilità. Scosso il sindaco di Asiago, Roberto Rigoni Stern, che ricorda Alberto Casagrande come un gran lavoratore, innamorato della vita, con la grande passione per il volo ereditata dal papà. La nostra comunità si stringe attorno alla famiglia Casagrande per questa gravissima tragedia che l'ha colpita. Non ci sono parole per descrivere il nostro stato d'animo, proprio anche in relazione alle dinamiche di questo incidente. Alberto era una persona solare, positiva, un grande lavoratore attaccato alla famiglia e ai valori della nostra comunità, quindi è una grave perdita per noi e non possiamo che esprimere un forte sentimento di vicinanza alla famiglia che in questo momento sta vivendo un'ennesima tragedia. Un dolore che si aggiunge a un'altra tragedia che toccò la famiglia Casagrande nel 1987, quando un fratello di Alberto, allora bambino, perse la vita in circostanze altrettanto drammatiche. Nelle prossime ore il corpo del 47enne sarà sottoposto all'esame autoptico per capire le esatte cause del decesso. Ed è lutto anche nel Vicentino, è morto improvvisamente il parroco di Noventa, vediamo. Ho appreso questa mattina purtroppo dell'improvvisa morte del nostro parroco Don Giorgio Balbo. Tutta quanta la comunità di Noventa Vicentina è colpita da questo dolore, siamo tutti quanti sconvolti e fortemente rattestati. Se n'è andato così, all'improvviso. Don Giorgio, parroco di Noventa Vicentina, è stato stroncato da un malore mentre era in canonica. Non si sentiva bene, stava aspettando l'arrivo di un medico, mentre Don Enrico, il cappellano, si occupava della celebrazione di un funerale. Dopo l'allarme sul posto è giunta un'ambulanza del SUEM 118, ma ogni tentativo di rianimarlo è stato vano. E Don Giorgio era da 7 anni che era parroco a Noventa Vicentina, si era inserito perfettamente nel nostro tessuto sociale e lo ricordo sempre presente anche alle manifestazioni civiche. Lo ricordo con simpatia quando portava anche il cappello d'alpino, perché lui ci teneva anche particolarmente ad essere presente alle manifestazioni anche con una certa anche forma. Stamattina la notizia in attesa ha colpito tutto il paese. Don Giorgio aveva compiuto 67 anni da pochi giorni. Ordinato sacerdote nel 1983, era alla guida dell'unità pastorale di Noventa Vicentina, Saline e Agugliaro dal 2015 e dall'anno scorso era anche vicario del vicariato Noventa Riviera Berica. E lo ricordo come una persona schietta che ha, condotto questa nostra comunità senza tante parole, ma con una presenza che veramente mancherà molto. Adesso attendiamo ovviamente i funerali, la comunicazione da parte del vescovo, e ho sentito anche Don Enrico e veramente la notizia ha sconvolto un po' tutti e non ci sono altre tante parole da dire se non veramente un profondo dolore che esprimiamo come comunità. Facciamo ora una brevissima pausa pubblicitaria, voi state con noi perché fra poco torniamo e parliamo in diretta dalla provincia di Padova della gravissima situazione della siccità che sta colpendo il Veneto, state con noi. Buongiorno, bentornati al nostro Focus TG, siamo in diretta anche oggi in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Siamo entrati nella pagina ormai quotidiana, attualità che sfocia nella cronaca per quanto concerne la gravissima situazione della siccità in Veneto. Ieri i mocassini di Francesco Ratai ci avevano portato nel bel mezzo di un canale in secca in centro storico a Padova, ma la situazione è grave in tutta la provincia. Andiamo subito da Francesco Ratai. Buongiorno Francesco. Buongiorno Ferdinando, buongiorno ai telespettatori. I miei mocassini stanno abbastanza bene perché abbiamo camminato sul cemento, però noi siamo in mezzo al fiume Brenta. Adesso Cristian Roque Allende, che è qui con me, ve lo fa vedere. Probabilmente lo conosci il Brenta anche tu Ferdinando. Questo è quello che si vede adesso, non c'è praticamente più acqua. Siamo alle cascatelle di Limena che si trovano tra Limena e Vigo d'Arzere.
siamo in mezzo proprio, noi dove c'è il confine, quello che la portata del Brenta è quel piccolo canale lì, perché qua si ferma l'acqua, perché c'è questa piccola, che non è una diga, perché è usata per rallentare il corso dell'acqua quando ci sono le piene, quando la situazione è normale. Di solito questa zona non si vede dove siamo noi adesso, questi manufatti, quelle che sembrano dei tobleroni sono dei manufatti fatti per rallentare la corsa del Brenta, perché tu lo sai meglio di me, è un fiume molto impetuoso, un fiume che scorre in maniera molto forte, e quindi sono state costruite per cercare appunto di rallentare la sua corsa verso il mare. È evidente che in questo momento non servono e lasciano anche una desolazione che fa stringere anche il cuore. Siamo insieme all'assessore alle attività produttive e agricole del comune di Vigo d'Arzere, Cristina Mason, perché qua il comune di Vigo d'Arzere ha tirato delle somme, ha visto nel solo suo comune, che è un comune molto grande per le terre coltivate, quali sono le perdite. Com'è andata questa conta? È abbastanza drammatica? Gravissima, direi, gravissima rispetto a quello che pensavamo, perché abbiamo scoperto da dati Aveppa e dall'associazione di categoria della CIA di avere 12 milioni di metri quadri di coltivazioni, di cui dal 2021 al 2022 380 mila euro di danni. In primis per quanto riguarda il mais, che ha la pianta ancora in campo e quindi deve ancora essere raccolto, e poi per quanto riguarda il mais arriva fino a 200 mila euro di danni dall'anno scorso a quest'anno. Abbiamo la soia che ha purtroppo ottenuto quasi 80.000 euro di danni per mancato raccolto, e quindi passiamo il mais che ha un 50% in meno, la soia un 30% in meno, per andare poi alle piante oleifere e ai foraggi. Il problema è grave ed è dovuto alla mancanza di piogge, alla mancanza di neve in montagna e al fatto che non ci aspettavamo chiaramente una situazione simile. Ferdinando, l'assessore ha esperienza anche in agricoltura, ci diceva prima che viene da una famiglia che ha delle vigne. I dati parlano di una raccolta dell'uva, una vendemmia ai primi di agosto. Chi ne capisce anche poco così come me di agricoltura sa che una vendemmia così anticipata non è comune, non è usuale. Stessa cosa per il mais si parla di un mese addirittura di anticipo rispetto alla raccolta. Sono dati che danno da pensare. Il mais bisogna vedere che cosa si riuscirà a raccogliere, perché proprio la pannocchia non ha sviluppato quello che è il grano, e quello che ha sviluppato è veramente esiguo e molto asciutto. Per quanto riguarda l'uva, sì, confermo, l'uva, noi abbiamo delle vigne di Merlot, il Merlot è già a metà maturazione, già abbastanza avanti, perciò si prevede una vendemmia di fine agosto. E ecco, volevo dire anche un'altra cosa, una precisazione importante per quanto riguarda l'abbeveraggio, che adesso è stato ridotto anche dal Consorzio di Bonifica per un'ordinanza di contenimento dell'acqua. L'abbeveraggio che viene fatto in campo deve essere fatto in maniera abbondante e continua, perché se si rischia di abbeverare a un una tantum, quell'acqua che rimane sulla terra rinsecchita rischia, con il caldo che c'è in questi giorni, di evaporare e di seccare proprio la pianta, quindi di fare danni ancora peggiori, quindi meglio non farlo se in maniera esigua. Poi tra l'altro ci aspettavamo stanotte dei temporali, delle piogge che non sono qui a Padova, non è avvenuto, quindi è ancora tutto secco. È proprio paradossale anche questa cosa che ci raccontava l'assessore dei campi, che a un certo punto rifiutano l'acqua da quanto sono secchi. Le precipitazioni, come sapete, non ci sono state, almeno in provincia di Padova. L'aria è leggermente più fresca, ve lo possiamo confermare, perché qua dal letto del fiume Brenta un po' di aria sta tirando, rispetto a ieri è un po' più arieggiato. Questo è semplicemente
veramente una battuta, perché non va a migliorare una situazione che deve essere, oltre alla fase emergenziale, deve essere discussa a livello interregionale e nazionale, perché i comuni, le province e le regioni non possono essere lasciati soli in questo momento, e solo con una rete idrica ragionata su una macro regione si può evitare che succedano emergenze di questo tipo. Non so se hai delle domande, Ferdinando. Allora, Francesco, volevo intanto confermare in parte quello che ci avete detto dal letto asciutto della Brenta, perché le associazioni di categoria del mondo agricolo confermano, ci dicono che il mais viene raccolto già in queste ore con un mese di anticipo. Naturalmente non è ancora maturo, quindi si raccoglie quello che si può, è proprio un modo per salvare il salvabile. Addirittura i primi di agosto si parte con lo Chardonnay Pinot Nero come raccolta delle uve, frutta abortita e ortaggi bruciati nel settore ortofrutticolo del Veneto, che potrebbe addirittura gettare via quasi un'intera annata. In sofferenza perfino gli oliveti. È un quadro davvero drammatico quello che stiamo vivendo. Francesco, prima di lasciarti andare ti do anche una notizia che ci arriva dall'ARPAV, perché proprio in provincia di Padova, mi confermi Agna, si tratta è in provincia di Padova, c'è stato il picco massimo della temperatura di ieri, 39,1 gradi ad Agna. Vediamo, i nostri telespettatori stanno vedendo adesso il grafico ufficiale dell'ARPAV, quindi quella che doveva essere una giornata un po' di passaggio si è rivelata invece la più calda dell'anno. Oltre 39 gradi ad Agna, temperatura minima a Galzignano 18 gradi e 3, che voglio dire di notte non sono certo un bel viatico per quest'estate. No. Francesco, a questo punto, prima di lasciarti andare, chiediamo ancora, perché magari c'era... Dimmi. No, dici Francesco, dici. No, c'era un altro dato che era emerso Coldiretti, dalle associazioni di categoria, che parlava di 800 milioni di danni solo per il comparto sementifero in tutta la regione. L'assessore ci parlava di 380.000 euro di danni nel solo comune di Vigo d'Arzere. Quindi questo dà la misura di quanto su tutta la regione sia un comparto che è in sofferenza, e una sofferenza che inevitabilmente ricadrà sulle tasche di tutti noi, perché al mercato questi prodotti andranno a costare di più. Questo mi sembra lapalissiano e evidente a tutti quanti. Francesco, allora prima di salutarvi, prima di lasciarvi andare, siccome magari qualcuno dei nostri telespettatori si è messo all'ascolto solamente adesso, si è messo davanti al telefono, sia alla televisione solamente adesso, però forse abbiamo perso Ferdinando, io non ti sento. Allora andiamo avanti con il telegiornale. Volevamo farvi vedere ancora una volta il letto del Brenta devastato dalla siccità. Magari lo vediamo nel telegiornale di questa sera. Noi andiamo avanti adesso con il nostro telegiornale. Ne abbiamo parlato finora. Le associazioni di categoria lanciano l'allarme: annata nera per il mais e la zootecnia. Altri 10 giorni di siccità e la rete del mais nella bassa padovana rischia di diventare irrecuperabile. L'allarme viene lanciato da C Agricoltori Italiani di Padova. La sofferenza di questo periodo difficilissimo colpisce così anche il settore zootecnico. Oggi abbiamo un mais che le nostre aziende hanno cercato di trinciare, fanno il trinciato nel più breve tempo possibile, ma però abbiamo intere aree in cui il mais è già ingiallito, è già portato alla fioritura e anche alla maturazione, con perdite del 50%, e quindi sicuramente avremo una riduzione per quanto riguarda la produzione di mais, e quindi anche una problematica per quanto riguarda le nostre aziende zootecniche non indifferente. Il Gran Turco è poco e serve per i mangimi, i prezzi aumentano e quindi la gestione degli allevamenti diventa sempre più difficile, soprattutto per chi alleva vacche da latte. La siccità va a incidere anche sul benessere degli animali. Oggi si stima circa un 20% in meno, la produzione in meno di una stalla normalmente per quanto riguarda queste calorie, e questi che i nostri animali, le nostre mucche vanno in difficoltà per quanto riguarda la produzione. Un settore lattiero-caseario in grossissime difficoltà economiche, basti dare alcuni dati di qualche mese fa, insomma, per produrre un litro latte
si aveva un costo che variava dai 39 ai 42 centesimi, oggi supera abbondantemente i 50 centesimi a litro. Secondo la CIA stiamo andando incontro ad un'annata agraria nera, per questo l'Associazione degli Agricoltori chiede una presa di posizione forte da parte delle istituzioni con specifici contributi economici. A rischio anche la resa dell'uva con una vendemmia che potrebbe essere addirittura anticipata a Ferragosto. Oggi anche il settore vitivinicolo, se non ci saranno delle piogge le prossime settimane, subirà comunque delle perdite dal 10 al 20% e comunque un'anticipazione da 10 a 15 giorni della vendemmia. Quindi su una situazione di grande difficoltà del settore agricolo. Apriamo una parentesi che riguarda sempre comunque problemi sanitari legati al gran caldo e a quello che sta accadendo in Veneto. Nuovi casi di West Nile, ordinanze dei comuni per la disinfestazione. Continuano ad aumentare i casi di contagio da West Nile nella nostra provincia. Nelle scorse ore si sono registrati 4 nuovi ricoveri. Si tratta di un 84enne arrivato in ospedale a Campo San Piero con una forma lieve che porta solo febbre e non encefalite, mentre a Piove di Sacco invece è stato ricoverato per encefalite da West Nile un uomo di 77 anni. In totale quindi sono attualmente 6 le persone ricoverate negli ospedali dell'USL 6 Euganea. A questi si aggiungono le 2 nuove positività rilevate dall'azienda ospedaliera. Un 30enne con encefalite lieve, già dimesso dopo un breve ricovero, e un 80enne positivo al Toscanavirus che presenta un quadro clinico grave di encefalite. In totale, al momento, sono 4 i pazienti ricoverati in azienda ospedaliera a Padova. Ci sono stati poi 2 decessi registrati nelle scorse settimane e 4 persone invece completamente asintomatiche non ricoverate, la cui positività al virus è stata scoperta facendo degli esami del sangue. Il monitoraggio del Dipartimento di Prevenzione dell'USL 6 segnala anche 2 casi di encefaliti da zecche e il caso del 77enne di Vo colpito da Toscanavirus dopo la puntura di un papataccio. Per limitare la diffusione delle zanzare, l'USL Euganea ha inviato un documento a tutti i sindaci della provincia per invitare le amministrazioni ad emettere ordinanze ad hoc. A livello personale, la gente deve proteggersi con repellenti, evitare i ristagni d'acqua e provvedere a trattamenti con pastiglie larvicide nei tombini. I comuni e i consorzi di bonifica invece devono sfalciare e disinfestare tombini e caditoie e provvedere a trattamenti adulticidi nelle ore serali e prima di eventi come sagre. Il comune di Padova si è già adeguato e ha pubblicato nelle scorse ore una nuova ordinanza, invitando i cittadini ad usare repellenti soprattutto nelle ore serali e chiedendo agli organizzatori di eventi privati come parrocchie e associazioni di rivolgersi al comune per le disinfestazioni. Andiamo ora nella Marca trevigiana, andiamo a Valdobbiadene dove ci sono stati problemi con l'erogazione dell'acqua. Ormai è quasi 10 giorni che abbiamo difficoltà soprattutto nelle zone più in quota di Valdobbiadene, quindi Santo Stefano, Guia e San Floriano. Stamattina dall'alba fino alle 11 circa il problema si è esteso anche nelle zone vicine, quindi località Follo, Saccol, Guia anche la parte bassa. Situazione critica. Sono giorni complicati per i residenti di alcune frazioni di Valdobbiadene, nelle cui case l'acqua potabile scarseggia o peggio ancora manca completamente. Circa 500 le abitazioni che stanno facendo i conti con i disservizi, una cinquantina di queste sono rimaste completamente senza acqua. Tante parti sono state dei disservizi, cali di pressione portata, ma nelle borgate, località che ho detto prima, sono state giornate intere senza acqua. Soprattutto questa mattina anche in conseguenza dell'esito di un weekend molto caldo con grandi presenze di visitatori turisti che non hanno certamente migliorato la situazione. Per la prima volta questa mattina mi sono trovato senza anch'io. Completamente senza acqua? Non veniva fuori niente. Comune e ATS stanno facendo il possibile per riportare in quelle aree di Valdobbiadene l'acqua. Alto Trevigiano Servizi che sta ridistribuendo la portata d'acqua e la pressione nelle varie frazioni borgate. Di fatto abbiamo metà della portata normalmente disponibile dalle sorgenti bellunesi e quindi il fatto di avere scarsità di questo approvvigionamento rende tutto più difficile. Dalle 18 di oggi via San Antonio a Guia e in piazza San Floriano sono state posizionate delle autobotti per permettere ai residenti delle frazioni di rifornirsi di acqua, ma spiega il sindaco, possono servire aree limitate del territorio. Potranno essere utili nelle zone proprio più critiche
per piccoli raggruppamenti di case, per riempire piccoli serbatoi locali. Il primo cittadino, che già venerdì scorso aveva attivato il COC per gestire l'emergenza, si appella alla responsabilità dei cittadini perché rispettino l'ordinanza dello scorso 20 giugno che regolamenta l'utilizzo dell'acqua potabile, senso civico fondamentale anche per limitare il rischio incendi. Domenica scorsa ho dovuto chiedere l'intervento dei volontari di protezione civile degli antincendi boschivi per bonificare 5 zone nelle quali ho ricevuto la segnalazione di barbecue vicino a un bosco in montagna. Abbiamo anche carenza idrica e quindi prelevare oggi acqua dagli idranti della rete idropotabile è praticamente impossibile. Parleremo ancora della situazione della siccità in Veneto dopo la pubblicità, perché adesso noi facciamo una brevissima pausa. Voi state con noi, torniamo fra pochissimo. Buongiorno, bentornati al Focus TG. Siamo anche oggi in onda, in diretta, per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Siamo nella pagina che ormai dedichiamo quotidianamente al problema della siccità, ai problemi con il meteo in generale, perché davvero è un'annata da dimenticare. Agricoltura in crisi, abbiamo visto le immagini in diretta dal letto della Brenta in secca poco a nord di Padova, con Francesco Ratai che poteva camminare dove di solito scorre l'acqua. L'agricoltura e le associazioni di categoria ci fanno sapere che si procederà con un anticipo di un mese sulla raccolta del mais, di 2 settimane almeno, forse di più su quella dell'uva, ortaggi bruciati letteralmente dal sole, frutta abortita anche quella dal sole, oliveti in difficoltà, una situazione davvero pesante. E adesso torniamo a Padova perché c'è stato un tavolo tecnico sulla siccità proprio. La situazione dei canali padovani, come era stato previsto, peggiora di giorno in giorno, rendendo difficile il salvataggio dei pesci. In molti punti della città si segnalano la presenza di carcasse che emanano cattivi odori. Durante il tavolo tecnico settimanale sull'emergenza siccità, il Comune di Padova, con Acegas, APS e AMGA, ha disposto per i prossimi giorni un monitoraggio per poter procedere con un'intensa pulizia dei canali. La prima fase prevede l'analisi del canale Santa Chiara dall'ospedale alla questura per verificare anche la regolarità degli scarichi. Altro sorvegliato speciale è il canale San Gregorio, da cui si attinge per raffreddare l'inceneritore di San Lazzaro. Ad oggi il livello dell'acqua è tra i 10 e i 15 centimetri, con una previsione di calo di circa 2 o 3 centimetri al giorno. Dunque si stima la chiusura dell'impianto entro la settimana, salvo fenomeni piovosi che potrebbero far migliorare la situazione. Facciamo un salto al volo a Caorle, dove, come abbiamo visto in altre zone poi di quell'area, ci sono stati problemi. Rubinetti e Singhiozzo, è corsa l'acquisto di acqua nei supermarket. La siccità sta creando problemi alla rete idrica in seguito alla risalita del cuneo salino, ovvero alla risalita nel mare nel fiume Livenza. Il risultato è che nelle scorse ore, poi ci dicono che il problema sia stato quasi risolto, nei supermercati è scattata la corsa all'accaparramento di acqua minerale, con i rubinetti di abitazioni, locali e bar che andavano a Singhiozzo. Il sindaco Marco Sarto dovrebbe aver fatto un sopralluogo per chiarire, sistemare questa situazione. Ma adesso torniamo a Padova, perché vi avevamo fatto vedere nelle scorse ore, nella giornata di ieri, i canali completamente all'asciutto. Francesco Ratai, che oggi abbiamo visto in Brenta, è andato a dare un'occhiata. Ecco cosa avevamo trovato. Siamo nel letto del ramo maestro del Bacchiglione, il canale che porta l'acqua agli altri canali padovani. Siamo lungo via Goito e, come potete vedere, è una distesa di sabbia. Non c'è più acqua. La poca acqua è in qualche pozza che crea ambienti malsani, creando l'ambiente ideale per le zanzare, ma l'acqua è completamente sparita. Era stato annunciato nei giorni scorsi ed ora è realtà. I canali interni padovani sono secchi. Un paesaggio lunare, quello che si trova lungo via Goito a Padova. Facendo qualche passo si arriva lungo il Bacchiglione.
Alle mie spalle il Bacchiglione, lo vedete, il livello dell'acqua è molto molto basso, si vedono i pali di sostegno dell'argine. Quello è il canale che dovrebbe portare l'acqua all'interno della città di Padova. Lo scalino però non lo permette, visto anche quanto sia basso il livello del fiume. Percorrendo il canale si arriva a Riviera Paleocapa, anche qui davanti alla Specola l'acqua scarseggia tanto che si può camminare sul letto del fiume. Siamo in centro città a Padova, sotto il ponte di Sant'Agostino, alle mie spalle lo vedete la Specola, lì di solito c'è una cascatella ma l'acqua è ridotta al minimo, sta scorrendo sempre lungo il ramo maestro, si vedono zone in cui è completamente sparita l'acqua. Le piogge dei prossimi giorni non dovrebbero essere risolutive. Una soluzione invece potrebbe essere quella di pompare acqua con delle idrovore al ponte dei Cavai. Allora, chiudiamo per un attimo la pagina dedicata alla siccità e al meteo e andiamo a vedere il seguito di una serie di servizi che vi abbiamo mostrato nei giorni scorsi, perché vi ricorderete una ragazza di 14 anni nel fine settimana ha visto un amico in difficoltà nelle acque del litorale di Jesolo e non ha esitato a tuffarsi per salvargli la vita. Ecco le prime parole dell'eroina. Quando mi ha preso la mano e mi ha tirato giù ho capito che non stava scherzando e volevo quasi dirgli tipo ma cosa fai che sto soffocando anch'io, ma non avevo il tempo né di urlare né di prendere fiato per parlare a lui, perché proprio ero metà del tempo sia sott'acqua che sopra, quindi tempo di parlare non c'era. Hai avuto paura di morire? Sì, abbastanza, un po' sì in realtà. Avrei resistito ancora per poco. Secondi preziosi e infiniti, quelli che Giulia oggi racconta con il sorriso dei suoi 14 anni, dopo i fatti che l'hanno vista protagonista sabato a Jesolo, quando con coraggio e intuizione si è tuffata per salvare un amico che stava annegando in mare. Giulia, con Favur, 16enne di Vazzola, si trovava con altri 8 ragazzi su 2 pedalò a 100 metri dalla spiaggia, nelle vicinanze della Torretta 11. Fortunatamente ci hanno visto subito. Questa diciamo è stata una nostra fortuna, perché se non l'avessero fatto i nostri amici penso che ci avrebbero impiegato un po' sia ad arrivare che a capire, e quindi fortunatamente i bagnini sono stati molto bravi, infatti li ho ringraziati, perché sennò penso che non saremmo qua né io né lui. Quanto a Favur, Giulia lo sta sentendo anche in queste ore. Il ragazzo si sta rimettendo e a chi la definisce un'eroina risponde così. In realtà io non mi sento molto così, sinceramente, perché appena usciti dal pedalò mi fanno magari tu ti rendi conto che gli hai salvato la vita, ma io non me ne rendo ancora conto adesso che sono passati 2 giorni. Cioè per me, nel senso, io gli ho preso la mano e poi il resto l'hanno fatto i bagnini riportandolo via, cioè ho fatto prendere aria sì, però non ho fatto nulla di che. Nel pomeriggio il sindaco di San Polo di Piave le ha portato i saluti dell'amministrazione ma anche del collega di Vazzola. Presto ci sarà una cerimonia, c'è l'orgoglio di 2 comunità ma non solo. Ritengo che questa possa essere una storia da poter raccontare ai giovani, per fargli capire com'è importante in certe situazioni saper reagire e poter reagire davvero con spirito altruista e di aiuto. Io vorrei che, diciamo, sempre per la mia esperienza si portasse molta attenzione anche ai piccoli dettagli e non prendere sempre come tutto uno scherzo, perché ci si può rimettere anche la vita, perciò portare sempre attenzione e nulla. Spero che qualcuno abbia imparato da quello che ho subito io e il mio amico. Un rischio che cui possono andare incontro le persone che se ne vanno in montagna, soprattutto in alcune zone del Vicentino, del Bellunese, è quello di essere preda delle zecche che si stanno moltiplicando, e encefalite da zecche, casi nel Vicentino. Vediamo. L'encefalite provocata dalla puntura delle zecche è nell'elenco degli eventi che preoccupano medici e autorità sanitarie del Veneto in queste settimane, e i casi registrati nel Vicentino sono 3. Abbiamo avuto già dei ricoveri, finora siamo arrivati quest'anno a 3, provengono da zone diverse.
Un caso infatti è stato registrato a Recoaro, gli altri 2 quelli di turisti vicentini ad Asolo e in vacanza nel Bellunese. Questa malattia era entrata nella Valle del Lagno negli anni scorsi e poi nella Pedemontana tra Bassano e Marostica. Le indicazioni, i consigli sembrano banali, ma in sostanza occorre evitare di farsi pungere dalle zecche. Quindi nelle nostre passeggiate, nelle zone boschive, montane, eccetera, i pantaloni lunghi. Purtroppo non funzionano i repellenti con le zecche, molta attenzione. Nel caso in cui invece una zecca abbia colpito l'uomo, occorre agire con prudenza. Se c'è una zecca, se si viene aggredite zecche, si rimuovono con le precauzioni standard, non ci sono profilassi da fare. Esiste un vaccino per l'anencefalite da zecche che poi è disponibile al settore igiene pubblica. Per chi frequenta regolarmente boschi e monti probabilmente è già il tempo di pensare, di contattare il settore igiene pubblica e di farsi vaccinare. Dei 3 pazienti vicentini, 1 è stato già dimesso dall'ospedale e 2 sono ancora ricoverati, ma non in condizioni preoccupanti. Per loro si sta monitorando la condizione di salute con cure standard in attesa della guarigione. Rimaniamo a Vicenza perché c'è una notizia che di sicuro non farà piacere a tantissimi automobilisti. Bisogna chiudere il ponte di Debba. Il ponte di Debba va necessariamente chiuso. Il ponte di Debba va chiuso. Giorni fa era stato messo ai raggi X e oggi arriva il verdetto. L'usura è avanzata per motivi di sicurezza, quindi da domani non si passa più. Le condizioni non ci permettono in questo momento di tenerlo aperto, se non forse dal punto di vista ciclopedonale soltanto, quindi non ci può essere un passaggio di auto. Mi dispiace per i cittadini, ma dovremo dare un disagio per un periodo legato al fatto appunto che dovremo fare degli approfondimenti ulteriori per capire appunto se il ponte possa ancora supportare il passaggio di auto e mezzi magari un po' più pesanti. Il ponte, costruito nel 1890, è composto da travi in ghisa. I rilievi hanno individuato criticità legate al materiale ferroso, ma a preoccupare è soprattutto la situazione sottostante. Con la chiatta siamo andati sotto, abbiamo evidenziato con i tecnici le problematiche. Questo dimostra che c'è la necessità di un ponte nuovo, i nuovi ponti di Debba, un'opera che richiederà del tempo. Nel frattempo però facciamo gli approfondimenti per capire costi, tempistiche per intervenire sull'esistente, che peraltro è un ponte storico, un ponte tutelato dalla soprintendenza, con la quale dovremo anche determinare la tipologia di intervento per la messa in sicurezza. Intanto il ponte di Debba verrà chiuso fino a settembre per fare prove di carico e approfondimenti sulla resistenza della struttura. Ci sono già 200.000 euro per il recupero, ma una cosa è più che mai certa. È la necessità di un nuovo ponte, non si può andare avanti con un ponte del genere. A lavorare al progetto di un nuovo ponte è già impegnata la provincia di Vicenza, con il delegato alle grandi infrastrutture, Walter Orsi. I progetti sono in parte avanzati, il Comune di Vicenza ha già adottato le varianti, ma per arrivare alla realizzazione ci vorranno ancora alcuni anni perché c'è tutto un iter di progettazione definitiva e dopodiché indizione gara e realizzazione lavori. Le ultime notizie che derivano dal sopralluogo fatto dal Comune di Vicenza sull'attuale ponte di Debba dimostra quanto sia stata veduta questa visione. Intanto come provincia di Vicenza andiamo avanti per la nostra strada imperterriti per arrivare alla realizzazione della nuova opera. Su questo tema abbiamo già sentito gli automobilisti in zona, sentite cosa ci hanno detto. Un disastro è, io faccio questa strada 4-5 volte al giorno, quindi la deviazione dov'è? Non lo so ancora, quindi è un problema per tutti quelli che fanno sulla riviera Potrebbe Bellica. essere la settimana più importante delle contrattazioni. Però il ponte non è sicuro, lo devono fare sto controllo. Sicuramente sono anni che si devono proporre di fare il ponte nuovo, però per il momento è questo, quindi prima di fare queste cose dovrebbero aver già fatto l'altro ponte. Senso unico alternato regolato da un semaforo sul ponte di Debba che a breve sarà chiuso completamente al traffico dal comune per eseguire ulteriori controlli dopo quelli degli scorsi giorni. Sull'area la provincia di Vicenza ha approvato a fine dicembre 2021 il progetto di fattibilità tecnico-economica della nuova viabilità che prevede la realizzazione di un nuovo ponte sul Bacchiglione, ma intanto i cittadini saranno costretti a una viabilità alternativa. È uno dei due punti
di fulcro del traffico che c'è la mattina e alle 5 di pomeriggio, non ho dubbi. Penso che dovrebbero fare un nuovo ponte sicuramente, uno in più per me, per la mole di auto che trovo al mattino per andando al lavoro. Farò sicuramente altre 2 strade, o la tangenziale oppure si va un po' indietro, dipende da che zona al mattino vado a lavorare. Nelle ore di punta, quando si va a lavorare alle 6 di sera, alle 5, anche di mattina. Sì, perché tanti vengono a lavorare di qua, no? E vanno di qua di là del ponte, no? Sarà un grande disagio, perché non puoi, nessuna strada ti porta sulle statali di là. Se chiudono qua, ci conviene, non so cosa dirci, non c'è una strada che attraversa di là. Quindi sarà un grande problema. Un po' sì, qualcosa, però comunque per capire è meglio che lo facciano, secondo me. Lei la fa molte volte questa strada? Sì, perché abito qua a Longare. Io faccio questo travaglio tutti i giorni, devo venire di qua, devo andare per Vicenza. Ma dovevano fare il ponte nuovo, ma non lo fanno però. Ecco. Questo tema ci occuperemo nel corso della nostra informazione, vi invitiamo a seguire quindi TG Vicenza per approfondimenti su quello che succede nell'area berica. Torniamo nel Padovano, parliamo di politica perché ormai è partita la corsa alle elezioni, la corsa al voto, c'è un borsino anche delle candidature politiche. Estate al lavoro per i politici veneti, il voto previsto il prossimo 25 settembre ha ridotto i tempi per realizzare le liste con i candidati alle prossime elezioni politiche. Entro il 14 agosto devono essere depositati i simboli e tra il 21 e il 22 di agosto saranno svelate le candidature. La corsa per trovare uno scranno in Parlamento è iniziata. La partita questa volta vede meno posti a disposizione vista la riduzione del numero dei parlamentari votata durante la scorsa legislatura. Il centrodestra è in fermento. Fratelli d'Italia si prepara con una riunione di coordinamento nel quale si chiederà a tutti gli amministratori la disponibilità, ma i nomi più papabili restano quello di Elisabetta Gardini e Adolfo Urso per il Senato. In Lega si attende un lavoro di mediazione. Il commissario regionale Alberto Stefani è dato per sicuro, così come Massimo Bitonci e Andrea Ostellari per il Senato, dove è stato presidente della Commissione Giustizia. In Forza Italia si parla solo di conferme di uscenti come Roberta Toffanin, Pier Giorgio Cortelazzo e ovviamente la Presidente del Senato Maria Elisabetta Alberti Casellati. Restano vuoti i posti di Roberto Caon, che ha lasciato il partito, e quello di Marco Marin, passato a Coraggio Italia. Certo il posto del senatore Antonio De Poli dell'UDC per un collegio uninominale. Al lavoro anche il PD, reduce dal buon risultato alle amministrative. Il segretario Enrico Letta ha convocato la direzione nazionale. Si parla di liste con i nomi degli amministratori locali e in città c'è già chi vocifera il nome del vice sindaco Andrea Michalizzi, recordman di preferenze alle amministrative, ma si tratta solo di un'ipotesi. Chi è certo invece è Alessandro Zan, che deve portare avanti la sua battaglia per far approvare il DDL contro l'omotransfobia che porta il suo nome. Al lavoro anche il coordinamento provinciale di Azione, che in settimana potrebbe svelare qualche nome, mentre sui 5 Stelle regna il buio. Il senatore Giovanni Endrizzi, in base alla regola del movimento, ha esaurito i 2 mandati, mentre Raffaele Raduzzi è uscito dai pentastellati per aderire ad Alternativa. Allora, vediamo che ci arriva anche una nota delle associazioni di categoria nella quale si dice che c'è, parliamo di siccità, torniamo un attimo sul tema, che c'è carenza di manodopera per quanto concerne alcuni settori agricoli come quello della viticoltura. Per la vendemmia si cercano braccianti, si cercano forze fresche, poi naturalmente ce ne occuperemo per capire qual è la dinamica ancora una volta di questo problema che va a colpire l'agricoltura veneta in questi periodi in cui, ricordiamo, la raccolta di mais, uva, ortaggi ormai quel che è rimasto, è anticipata da 2 settimane a un mese. Parliamo di lavoro, parliamo di una manifestazione, uno sciopero a Padova. Salario, salario, salario. Manifestazione dei lavoratori della IMASAF, storica azienda cittadellese che produce marmitte. La richiesta è di sedersi ad un tavolo con la proprietà. L'azienda vuole tagliare i salari per rilanciare l'azienda, ma non è tagliando i salari che si rilancia. Devono fare investimenti che non hanno fatto in questi anni e i lavoratori hanno già dato 3 anni di 14esima proprio perché l'azienda si era impegnata a fare gli investimenti che non ha fatto.
Nel pomeriggio di ieri anche un incontro con il sindaco di Cittadella Luca Pierobon, che si è detto disposto a chiedere un tavolo in prefettura. Noi abbiamo bisogno di garanzie, la crisi non la si fa tagliando gli stipendi ai lavoratori, non la si può superare in questo modo, ma decidendo di fare un percorso di investimenti e trovando le sinergie utili. I lavoratori sono in lotta, rimarranno in lotta finché non otterremo il risultato di avere chiarezza e certezze. L'azienda da parte sua risponde con una nota in cui si sottolinea come la crisi dell'automotive abbia colpito tutto il comparto e che l'azienda abbia comunque mostrato segni di ripresa già nel 2021. La proprietà, inoltre, nonostante i segnali di crisi, dice di non aver mai preso in considerazione la strada della delocalizzazione. Cambiamo ancora argomento, cambiamo anche zona, torniamo a parlare del Pride, delle polemiche. A Treviso durante la manifestazione a fine settimana c'era stata un'iniziativa piuttosto particolare e la faccenda sta crescendo. Abbiamo deciso di fare questo flash mob a seno nudo perché è uno dei simboli della protesta per i diritti riproduttivi in tutto quanto il mondo, e l'abbiamo fatto fuori dal Duomo perché sappiamo bene quanto alcune componenti della Chiesa Cattolica siano responsabili sia della lotta contro il diritto all'aborto, sia poi delle battaglie che vanno a minare quelli che sono i diritti della comunità LGBT. Rivendica la provocazione di sabato sera Gaia Righetto, attivista del Django e portavoce del movimento femminista Non Una di Meno, tra i soggetti che hanno organizzato il Pride di Treviso. Il momento è delicato, dice, in America il diritto all'aborto è sotto attacco, anche in Italia spesso è negato nei fatti, troppi medici obiettori di coscienza. Quanto a sabato sera, in quel momento non stava entrando nessuno in chiesa e ovviamente l'intenzione non è quella di mancare di rispetto a chi crede, siamo per la libertà di culto assolutamente, però la questione è che bisogna rendersi conto di quello che sta accadendo, e di fatto un gesto così forte è riuscito a far parlare dell'argomento che altrimenti probabilmente non sarebbe nemmeno emerso. Noi crediamo che comunque le risposte radicali siano le uniche che riescono a far avanzare la società in tema di diritti. la Digos intanto prosegue con i suoi accertamenti di rito, si valuta se ci siano stati profili di responsabilità sia penale che amministrativa, quest'ultima molto più probabile. Sul tavolo degli agenti le immagini catturate durante il sit-in. Stanno analizzando le immagini e se ci saranno le condizioni e verrà rilevato qualche reato verranno ovviamente puniti, quindi lasciamo lavorare la questura e poi faremo tutte le valutazioni del caso. Anche il danno d'immagine? Certamente. Ma un conto è l'aspetto legale, un altro la partita politica, tra l'altro con una campagna elettorale appena iniziata. Dal sindaco partono stoccate all'opposizione, fatta eccezione per Michela Nieri, storica esponente del coordinamento LGBTI di Treviso, che nei giorni scorsi aveva preso le distanze dal Pride organizzato dai centri sociali. Sarei curioso di capire cosa pensano quegli esponenti che siedono a Cassugana, che sono sempre pronti a stracciarsi le vesti per difendere queste persone, se anche in questa occasione difendono questi atteggiamenti, in particolare la Tocchetto che li difende sempre e Pelloni che è il capogruppo. Sarei curioso di sapere qual è la posizione del Partito Democratico. Andiamo a sentire le voci dei cittadini su questo argomento. Le ragazze si sono messe a seno scoperto al Duomo, come lo considera questo gesto? Beh, un po' eccessivo, ma forse ci voleva un po' di forza contro la Chiesa Cattolica, che ha sempre parlato malissimo, non accettato nessun genere di cosa che non fosse la Chiesa Cattolica, che è terribile, oppressiva e basta. E Treviso è veramente fin qua da questa oppressione. Nelle proteste serve chi si fa sentire, serve chi sta nelle retrovie, per cui a ognuno il suo posto. Io credo che non si possa giudicare assolutamente, né in negativo né in positivo. Ma diciamo che ognuno fa quello che crede, nel senso che non lo vedo una cosa provocatoria o d'altro, e non lo vedo neanche una mancanza di rispetto verso l'altro, sinceramente. Io penso che ci siano cose peggiori di questo.
Insomma, c'è chi sostiene la provocazione delle manifestanti e tra i trevigiani non sono in pochi. Sicuramente nessuno più si scandalizza per un seno scoperto, piuttosto ci si interroga sull'opportunità del gesto. Io sono in generale pro per il Gay Pride, trovo che non sia necessario fare delle esagerazioni, quindi secondo me forse è un po' eccessivo, però in generale sono pro, insomma, al Pride di per sé. Un'estremizzazione, nel senso che secondo me si un po' strumentalizza a volte, no? la manifestazione del Gay Pride per dare un pochino scena, per fare tanta scena, quando in realtà si potrebbe tranquillamente supportare i diritti di questa grande comunità, perché è sempre maggiore, grazie al cielo, in una maniera molto più, secondo me, mite, sempre in un clima di festa, perché assolutamente è bello che sia così ed è bene che sia così. E quindi nella città celebre, anche per la sua iconica Fontana delle Tette, la questione è di stile più che di sostanza. Poco corretto. Come gesto potevano fare un'altra cosa più bella, insomma. Dio è bellissimo, a seno nudo, ma non in piazza. Dopo queste opinioni, dopo queste dichiarazioni, chiudiamo il nostro telegiornale con i dati che ci arrivano dall'azienda Zero della Regione del Veneto, che ci dicono che sono 9.049 le nuove positività riscontrate con i tamponi nella giornata di ieri, che portano il numero di casi attualmente positivi a 97.389. Per il secondo giorno di fila siamo sotto quota 100.000. Si temeva che il riordino dei dati dopo il fine settimana portasse di nuovo sopra questa quota anche psicologica delle 100.000 unità i dati, invece siamo ancora al di sotto. Andiamo a vedere però la seconda parte di questa tabella, che è quella che ci mostra la situazione della sanità in Veneto rispetto a questa spallata che, secondo gli esperti, potrebbe già essere in via di esaurimento. Ci dicono dall'azienda Zero che sono 1.059 le persone ricoverate in area non critica, di cui 762 ancora positive. Sono 41 le persone ricoverate in terapia intensiva, di cui 29 che sono ancora positive. La differenza rispetto a ieri è un bilancio negativo di 4 unità per quanto riguarda l'area non critica, un bilancio sostanzialmente inalterato per quanto riguarda la terapia intensiva. Tanti decessi rilevati negli ultimi giorni sono addirittura 15, è un numero in netta crescita, un po' in controtendenza rispetto a tutto il resto. Cercheremo di capire perché e di raccontarvelo, di informarvi nel corso del TG Bassano TG Vicenza di questa sera, che vi invitiamo a seguire per tutto quello che non è stato detto fin qui. Noi ringraziamo Fabio Verina e Alessandro Costacurta per la regia, ringraziamo tutti i colleghi che ci hanno permesso di portare nelle vostre case tutte le ultime notizie dal Veneto, ringraziamo voi per essere stati con noi e vi auguriamo un buon pomeriggio.